Benvenuti su News Flash Italia. Vi invitiamo a lasciare un like, commentare e attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie. Grazie! La vita amorosa di Alain Delon è stata molto movimentata. Tante le donne che lo hanno accompagnato nei suoi 88 anni. L'attore francese ha dedicato gran parte della sua ultima autobiografia alle donne, parlando così: «Ho voluto essere il migliore, il più bello, il più forte per le donne della mia vita. Se dovessi morire domani, Dio voglia che muoia d'amore». Tra le figure femminili che lo hanno affiancato, per periodi più o meno lunghi e in storie più o meno turbolente, troviamo Romy Schneider, Nico, Mireille D'Arc, Dalida, Rosalie Van Bremen e Hiromi Rollin. Tuttavia ha sposato soltanto una donna, Nathalie Delon. Romy Schneider. Si incontrarono nel 1958 e trascorsero 5 anni insieme prima della rottura nel 1963. Nico, la cantante tedesca, ha dichiarato di avere un figlio con Delon, ma lui ha negato la paternità. Mireille D'Arc. La loro storia d'amore durò 15 anni, fino alla morte di lei nel 2017. Dalida. Dopo un primo periodo di passione, riaccesero l'amore a Roma e vissero una storia segreta. Rosalie Van Bremen, la modella olandese, ebbe 2 figli con Delon nonostante la differenza di età. Hiromi Rollin è stata compagna e badante di Delon negli ultimi anni. Nathalie Delon è stata l'unica donna che Alain Delon abbia mai sposato. Si incontrarono a Parigi nel 1906 e si sposarono in secret, ma divorziarono.